Sono stato un mese a Capri a villeggiare, tra la grotta azzurra, i faraglioni e il mare, e in mezzo a quella vita così cosmopolita io ne ho viste crude e cotte tanto il giorno che la notte, bellezze francesi, scozzesi, inglesi, americani, donnine di tutti i paesi e pesci can, mi parea il Grand Hotel, una tour de Babel. A table d'hôte ed all'ora del tè, vesti cortese, bracci décolleté. Dopo sul jazz, foxtrot, chimie, very well, yes, me gusta, yeah, oui. Poi col chiaror lunar, sperduti accanto al mar, sentivate spesso il suono d'un valzer blu, ciu ciu. Mentre i vecchi se ne stavano a giocare e i mariti di politica a parlare, le miss foxtrottavano, le mademoiselle fumavano, era in piene sue funzioni la società delle nazioni. Ma quando per farmi notare cantai qualcosa al piano, da donne mi vidi accerchiare in modo strano e dicetta così che mi fanno morire. Tutte sbracce, décolleté, scozzette, cento femmine attorno a me e s'imbrogliava nel lingua così, very well, me gusta, yes, oui. Tanto che mi stunai, chissà che combinai, che una francesina a un tratto mi gridò cochon. La mattina presto sulla spiaggia, ahimè, 100 sguardi fissi stavano su di me. A un tratto un gran fermento, dei gridi di spavento, s'era visto un grosso squalo poco lungi dallo scalo, e chi in camicetta scappò, chi nudo in costumino, ed io mi trovai con 6 donne nel camerino. Meno male però che lo squalo si pescò. Quel che successe io non so raccontar, tutte corsero a curiosar. Chi lo guardò, chi se ne spaventò e chi se lo fotografò. E per un mese intero tutte le forestiere non parlavano d'altro che del pesce can, talian o caprile straniere, parton con dispiacere, non potendo mai d'Italia il cielo e il mare scordare.